Credo che sia stata una riunione importante, anche se per la verità un po' lunga, perché 18 match non è che si trovano tutti i giorni, però noi abbiamo tanti agonisti e quindi dobbiamo dare la possibilità a tutti di combattere. È stata, credo, una manifestazione vivace, con il balletto prima e poi con gli incontri, alcuni insomma così, ma alcuni di grosso spessore. Gli arbitraggi sono stati discreti e credo che siamo stati anche onorati della presenza della medaglia d'oro Francesco De Piccoli alle Olimpiadi di Roma, e quindi abbiamo assegnato ad Adriano Favaro, il maestro dell'Union Box Mestre, il trofeo di questa manifestazione. Noi abbiamo tentato di portare, come tutti gli anni, un po' di vivacità su questo centro commerciale, che è quello di Favaro, soprattutto strangolato dai grandi centri commerciali che ci sono al margine della periferia, che stanno crescendo come funghi e che uccidono sia l'attività commerciale nelle città ma anche in questi piccoli centri commerciali. Abbiamo fatto un accordo con la Confcommercio di Mestre, l'Ascom, di tentare di portare anche lo sport in questi centri, in modo che ci sia la possibilità da parte delle persone, tramite il veicolo dello sport, di venire qui, vedere questi negozi e inserirli nella mappa delle loro cose. La riunione è finita e, come vedete, si sta procedendo a smontare tutto l'apparato che riguarda dove si è svolta la manifestazione. Allora, Francesco De Piccoli, quindi volevo sapere da lui qual è l'impressione che ha avuto di questa lunghissima riunione e cosa ne pensa del pugilato oggi. Il pugilato oggi quindi non è male. Però c'è un fatto molto importante nella vita, quindi che i giovani al giorno d'oggi non vogliono più sacrificare la propria vita per dedicarsi allo sport, quindi vorrebbero arrivare subito al massimo, quindi no, purtroppo bisogna sapere sacrificare, allenarsi, rispettare le regole e cercare di frequentarlo assiduamente, quindi dal punto da poter arrivare a certi livelli. Ringrazio mio cugino Adriano, promotori di questa riunione bellissima e spettacolare. Ringrazio il mondo del pugilato, perché il pugilato a me ha dato molto. Ho dato molto anch'io, però il pugilato a me ha dato molto. Grazie pugilato. Adesso ecco, io passerei a presentarvi lo staff dell'Union Box Mestre, del maestro Adriano, in modo che anche questi ragazzi e questi insegnanti di box, come me e come altri, hanno la possibilità di essere, come dire, non noti, ma perlomeno ringraziati del lavoro che fanno in palestra e anche quando ci sono le manifestazioni. Tony Enrico, Mario Bettiol, che è anche il nostro segretario, la Monica Malipiero Nobile, il nostro Matteo Bragato, Adriano Favaro, il maestro, il capo di tutta questa banda, Alberto Favaro, Moreno Mason, lui ride sempre, Marco Bertapelle e il nostro Luca Pagiarin, già conosciuto agli schermi. Credo che Moreno voglia dire qualcosa, perché sente il bisogno brevemente di ringraziare qualcuno. Sì, questa volta vorrei ringraziare gli amatori che sono sempre presenti e ci aiutano per quanto riguarda la logistica, montare, smontare, la tifoseria. Una volta tanto bisogna dare un ringraziamento caloroso a tutti i ragazzi che comunque non sono mai presenti perché non sono sopra il ring, ma sono molto presenti in palestra.